Prima di cominciare lascia un like, iscriviti e attiva la campanella Grande clutch di Checo, veramente bella Bella, si si Orflick Bella Alla, Arbor Poi, è una mamma per amica, proprio Vede, ma non ci sono l'armi bianchio, ma cazzo Cioè Ma che cosa faccio le missioni? Se mai si risasquati Tieni le piastre Oh, no, è della stanzina De la stanzina Cercato No, non c'è più colpi Dicevo, perché odiarica? Tutto c'è così, non per i colpi Ai, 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 ai Sotto, sotto, sotto Ti senti meglio? C'ho il pompa, è puntato Sistema trofi attivo E io, dovevo avendo piastre A terra Lo sta restando Dov'è? Via, via, via Fatto Ma gli ho preso colpi, meno male E, c'avete i piastri? Ehm, sì Quattro Quattro, quattro Vengono Guarda, senti Cazzo in arrivo Zona sicura riposizionata Ho lasciato la La macchina Sì Oh, da Ma dove? Ma da dove? Porca troia Sono stato io, eh No, no, no Albe sotto Isciuto, per favore Rotto le piastre a uno Tratto fallito Ritirata Quello che è entrato via Lo sulle piastre, eh Sì, sì, sì Io non so se mi ha ammazzato Sopra No Posso E qui, e qui No, via, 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 via Eccolo qua, eccolo qua Uno è dentro, ragazzi Proprio dentro Io non posso muovermi Fino un po' a fondo, eh Io uno l'ho fatto, eh Eh, bisogna, però come si fa ad andare fuori Bisogna andare proprio camminando Ah, un secondo ragazzi Fatemi ricaricare un attimo l'arma Avrei soldi per l'operazione E potremmo prendere questo approvvigionamento Ah, beh, aspetta perché Hanno lanciato da qua un attacco prima E io, io eviterei l'approvvigionamento Eh, sì Sì, sì, sì Ora senti Sto facendo l'aria Occhio in alto Sto facendo l'aria Fatto, fatto Questa metalletta è Cioè Madonna È un PKM Cioè A terra uno Grande Dove sono? Vedo il bombardamento Ok Sul tetto Non l'ho nemmeno confermato C'è uno che sta scendendo L'ho rotto L'ho rotto Fa, fa, fa Allo shot No C'è uno qua Terra Sono morto Sono morto Sono morto Oh Dio Quando pensi di essere morto Ricordati di me Fatto, fatto, fatto Io devo prendere un'arma Che mi sia No, vai dietro Da sopra ragazzi Da sopra Da dove? Qua, qua, qua Lo sento, lo sento È qua Oddio Oddio, sono qua Ragazzi Sono qua Sono qua Sono in giù Terra uno Bravissimi Bravissimi Arriva l'altro Non riesco a spararli Ok Ci avete il bombardamento qui No Sì, dove, dove Qui, qui, qui Al volo, al volo Al volo Bombardamento di precisione Alleato in arrivo Sì, molto Ci sono confermata una Piccolo distrutto Non so perché Una sola, eh Ragazzi Qui da me siamo in safe Sì, sì, sì Arriva, arriva Sto arrivando tantissimo Ok Noi qui siamo in safe Sì, ma Terra Sotto Sì, sì, sì Uno fatto Mi sto curando Merda No Uno è morto Fatto Vieni qua No Da dove Da sopra Da sopra il tetto Da sopra il tetto Ma Demas C'è sempre Ecco chi li lanciava Le termite Due contro uno Cioè Loro due Uno si arriva In fronte In fronte Proprio Salutando Lì che l'ufe Uno è sopra Grande Dietro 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 Grande Grande Siamo Bravo Gigi Bravo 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 Grande Clutch di Checo Veramente bella Sì, sì Overflick Bella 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 Che partita Ragazzi Bella Sì Poi Cioè Ci siamo Fermati Di sparare Un Un minuto Più Di un minuto Di filo Non ci siamo Fermati Bella Molto Molto Bello Quel pompe È forte Ma Ne ammazzino Che ammazzino Che è visto Ti piace l'ave Fatto Nel meno Kill Ho 800 assist Aspettate un secondo Vai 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 Merry Christmas Ascorta Buon anno Merry Christmas No No Vai Uno l'ho Fatta Ma Non lo so Nel dubbio L'offendo Pocaùng Un Tram T yet Or